Donalca? Donbozzi? Non ho mica visto le notorietà di questi qua Guarda che ha spiegato lo storo Ah, maledetta Eh, però mi stanno facendo il culo Eh, beh, basta Basta, ho detto Mamma mia Oh, piano, piano, piano Che pelo cacca Così se qualcuno si avvicina troppo, tipo questo guardiano Guarda, guarda, sono qua sotto Aspetta, aspetta Guarda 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 No Non era un leggero Ok Sì, scusami, scusami Questo è morto Come cazzo è stato impalato sto tipo, dritto Sì, sì Metti giù lo standard Ok, io ti metto l'ascia in faccia Vieni È già morto questo Dove va sto rocci in fin di vita? Perché noi abbiamo sempre più furbi in squadra? È andato a morire? Babbo Nuzia, infatti poi Quando vi ste Muori, almeno ti prendi a casa Eh, ma cos'è sta violenza? Fermiamo la violenza negli stadi Maledetto Eh, niente, niente Ma non sai quante botte mi hanno dato? Hanno tirato su una cortina fumogena Ma l'hanno messo a terra E non hai idea Non ci fai insieme Ah Non ci fai insieme Ah Dai che hai la vendetta Ma fai insieme Ma fai insieme Ma fai insieme Ma fai insieme Vieni a ressarmi Sì, vai vai Sta, sta ressando anche la shaman Va bene, va bene Basta Basta Ma l'ho tirata E non lo lancia più Le bombay Ah, ok Sì Ha messo giù una trappola lo rocci Ho visto L'ho scurata per un miracolo Oh Figa bello Ok Arrivò No No No, ho sbagliato Dovevo solo tenere il quadrato Farco il demonio Quello è andato in vendetta Oh ma Opla Colpi che inseguono Arriva un altro Oh Delle spine Ok Aspetta Tre minuti sono lunghi Guarda che una mischia così violenta Non dura un cazzo Facciamogli usare due Due abilità Guarda Una stanza viva Una sale Arrivo, va scendendo Aspetta, aspetta Anuncia è partita Ma allora ci va a prendere a Vado qua No, no Armored Devi venire qui Ah Ah Non serve a un cazzo No Ma no Non serve a niente Dai cazzo E' ancora alto Incredibile Da di mappo uomo Sì Arrivo Oh Mamma mia che partita da turtle Mamma mia Mamma mia Fammi stemperare C'erano solo attacchi alti Avevamo tutte e due la guardia alta Solo attacchi alti Mi ha fatto la corsa tempestosa Alta Alta Ciao No Ah che cazzo Mi fa volare in giro però Beh molto bene ho preso Tanti colpi con una pallina da pinball Sono riusciti pure a farmi l'esecuzione nel mezzo Ok No Raider debuff Porco il demonio Ma basta madonna santa Ah però Vieni qua vieni qua scappa Si retrasporta Scusate sono un attimo andato sul ponte che avevo Ok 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 No No Vabbè vabbè Scusami Porco il demonio Sempre l'albero possibile Bello possibile Ok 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 stiamo prendendo A ma di suare vale Occhio Ma grazie Martilia Grazie Ah bene Insta quit proprio Ha preso troppe spazzate È stato spazzato fuori Oh oh Buono Quello è un bot Minchia Pazzo Ah no ma non è un bot È Mohamed È Mohamed Eh Mohamed Ce l'ha messo in culo Aspetta un attimo Vieni qua non scappare Biandello Biandello Perchè mi ha fatto spawnare qui Tipo di Aia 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 Grazie.